Siamo qui con il dottor Michele Tonon della Direzione Regionale per la Prevenzione. In fatto di meningite, perché è importante prevenire e qual è la copertura vaccinale attualmente in Veneto? Allora, la meningite ha varie cause, quelle di cui parliamo è la meningococco, la Neisseria meningitis, che è un batterio che può causare delle forme particolarmente gravi di infezione e che, anche se è raro, può determinare delle complicanze molto gravi nelle persone appunto che vanno incontro a questo tipo di infezione. Per questo è molto importante la prevenzione vaccinale, perché consente di proteggersi. La prevenzione è in due fasi della vita, in particolare in questo momento nei nuovi nati, nei bambini piccoli, con il calendario dell'infanzia, dove in Regione Veneto è offerta sia la vaccinazione contro il meningococco di tipo B, sia contro i meningococchi di tipo ACWY, e quindi sono due vaccinazioni che vengono appunto offerte nel calendario nei primi mesi di vita. Per questi gruppi di persone la copertura in Regione Veneto, quindi per i bambini, per i nuovi nati, è molto alta, raggiunge valori intorno al 90%, e quindi sono due vaccini appunto gratuiti, offerti gratuitamente a tutti i nuovi nati. L'altro gruppo di età, l'altra fascia di età che è interessata da un'offerta attiva gratuita è quella adolescente, dove in Regione Veneto è offerto il vaccino contro la meningite tetravalente ACWY. In questo caso la copertura è oltre l'83, quasi l'84%, e certamente in questa fascia di età è opportuno appunto incentivare l'adesione all'offerta e raccomandare che è molto importante aderire, perché è un'iniziativa di prevenzione gratuita che consente appunto di proteggerci in una fase della vita in cui i rischi per questa malattia possono essere un pochino più alti rispetto ad altri periodi della vita.